Di Natale il mondo è una grande palla, chi si ama, chi si odia, chi canta e chi balla. Alcuni sono in base, altri in guerra e per rabbia distruggono la nostra bella terra. Nel mondo ha milioni di abitanti, alti, bassi, mori, rossi e bianchi. Siamo insieme in armonia, abbracciamoci cantanti in allegria, tutti in base fratelli a Natale, perché ognuno anche diverso oggi uguale.